Ciao beautine, bentornati in questo nuovo video allora oggi vi propongo questo look da gattina che allunga molto lo sguardo e lo rende felino e sexy direi quindi di non perderci in chiacchiere e partire subito con il tutorial che è davvero semplicissimo e iniziamo ad applicare il correttore su tutta la palpebra e l'ombretto color carne opaco sotto l'arcata sopraccigliare e nella piega dell'occhio nella piega dell'occhio creo una sfumatura leggera utilizzando questo ombretto tortora sulla palpebra mobile vado ad applicare questo ombretto in crema sul dorato realizzo la mia riga di liner nera allungata verso l'esterno in modo tale che valga allungare lo sguardo e renderlo felino vado ad applicare la matita nera su tre quarti della rima interna inferiore dell'occhio la vado a fissare con l'ombretto nero e termino il trucco occhio applicando abbondante mascara sia sulle ciglia superiori ma un pochino anche da metà occhio verso l'esterno le ciglia inferiori per quanto riguarda le labbra con questo look potete utilizzare qualsiasi colorazione voi preferiate però io oggi ho scelto una proposta nude malva e questo è il look terminato io spero che vi sia piaciuto ovviamente non dimenticatevi di farmi sapere cosa ne pensate di questo look io vi lascio come al solito alle immagini finali e ci rivediamo nel prossimo video ciao beautine ciao